3, 2, 1 1 e mezzo Porta aperte Porta aperte Porta aperte Porta aperte Porta aperte Porta aperte Psta aperte si è morto hai giustato? non ho perso il fuoco però sono riuscito a farli ok ah si si ho visto vai vai guarda vai signori è ora di dare una lezione a questi mochi fatemi un coltivo e viste ok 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 posso spawn avanti ok vado subito teo vai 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 ah tu qui puole ai qui pulito? si pulito non è sta ok Quello con i cannoni? Sì, lo vedo. Sai dov'è diretto? Quei binari passano per la fucina. C'è niente lì che possiamo usare? Magari un bel po' di metallo fuso, chissà. Potrebbe servire. Dovresti raggiungere la stanza di controllo. Occhio alla fucina, fa un caldo infernale. Facciamo una cosa. Il tenente Gray mi ha deluso. Ti consiglio di non fare altrettanto. Due. Tancio vuota. Mia. E' stato? No. Niente. Penso io non l'ho preso. Aspetta tu un attimo il post. Aveva tanto io dato la kill alla gamba. Eh. Quindi vuoi che spara. Il fatto è che il mirino della D50 è veramente pessimo. Uno. Due. Tre. Quanti. Trovre. termosato. Vabbè GG Io non c'è verso che crito Oh Dai, ieri che non ho un crito, eh Il sannone dei True Sons è distrutto, ma non è finita Zack, dove troviamo il colonnello Morozova? Nella fornace principale, passate dall'acquedotto Non ci sono Anch'io Per me vai Vai giù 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 Sembra una soddisfazione al teletrasporto Agente fuori combattimento Palamenti vitali assenti Ho pensato una cosa, no? E se Kevin prende la chiave e la inserisce Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è Ho sparito Si Si 3 2 1 Vai Vai Ho Un bel po' di taglio sul vuoro giova Ma sono pesantemente censurati Non so chi sia né chi fosse prima Ma qualcosa mi dice che avesse qualche intrallazzo politico ad alto livello Non c'è Non c'è Non c'è Un bel po' di taglio Non c'è Un bel po' di taglio Premo Pro questão Apoio Premo gelo rosso blu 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 no no so no no fra no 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 fatto vado giù mi qui su il Rossa! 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 Cheat che troverà il blu! Ah, blu! Bambi ha il blu! giallo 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 una una io una ce l'ho finita è giusto c'è il ciccio al blu il ciccio al blu il ciccio al blu il ciccio al blu Sì, dai, dai, dai Fra giallo blu ne spacco già uno C'ho sentito un ciccio, eh Tra giallo blu il ciccio, mi sa Fatto, vava, vava Fatto la cassetta Ciccio morto Quando vuoi? Ok Quello sopra è stato Entrata, ok Mia, ok Arrivo Eh, i missili li ho sentito indietro di me Alla giallo, eh Vincolo io che non Eh, quella è la primaissima Missili al giallo, sì Giallo rosso, giallo rosso, giallo rosso Bologna più, intorno a destra la meno Qui una torretta al giù Qui una torretta al giù Empoli più Genova meno Genova meno K meno K meno K meno Rivorno più Rivorno più Rivorno più Salermo più Hai fatto l'elezione Ruttima volta Vanguardia Rilevati con funzionamenti multi-sistema Sì La seconda questa, no? Sì Missili al rosso stanno gli altri, eh Cura per terra Bello Qual'è l'ultima? Eh, gialla Vado a mettere la torretta Esatto, ditemi quando avete tirato due Ok, vado a mettere la torre Torretta messo Salgo, vado per salire Sì Mi dici quando? Posso iniziare? Eh, per me ok Sì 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 Sto facendo il ciccio io Il ciccio è morto Era proprio sotto di noi Sì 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 Fatto giallo Fatto giallo Fatto giallo Fatto giallo Tirate via gli alveari qua Non ce l'ho fatta, non ce l'ho fatta a tirare via gli alveari Non ce l'ho fatta a tirare via gli alveari Minchia c'è un cecchino che mi ha attivato Invincibile e tardi Mamma mia Ok non mi resta, bella Oh, 325 Buono, buono, buono Minchia Buono, buono, buono Buono No a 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 schivate e si oh c'è ce l'ho ce l'ho ce l'ho ce l'ho vediamo se facciamo in tempo ce l'ho ce l'ho ho fatto il pompa e quello giallo vediamo se riesco non so dove c'è il quadrato che ci fa il retto andiamo, proviamo la builda nuova andiamo andiamo che è ancora un Ok, pulito, andiamo che è la destra E' buono C'è l'abbiamo Sperdito Spacco io 4 3 2 1 Sperta Ok Spacco io 4 2 1 Sparano Minchia Hai preso? Si Malabella Cazzo Mi hanno messo a terra No Teo No Teo 2 1 Sì L'ha data di qua Eh lo so sono morto io Sono un c***o L'ha data qua Si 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 No Non credo che sia uscito Teo Io non lo vedo in giro No Comunque capito ho finiti eh No Ho sparato i 2 Ho sparato i 2 io eh Ah ok Ah ok ok Eh si perchè mi è in ritardo Quanti ne mancano? No L'ultimo 2 No Qui e qui No intendo gli missili sul cosa Ok sono finiti a posto a posto No Mal Cansot Cansot Oh no ci ho fatto a fallare le turrette è manca un missile aspettate voi a spararlo sparami noi eh Kevin prenderò te il missile ok se ce l'avete potete spararlo eh va spara piano si si spara piano ok hai la mia attenzione ok vi trovo vada big more big more big more fuori tre due uno vado pericolo uno dentro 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 fuori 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 nooo se lo entro olvidare Kevin ius fuori guida fuori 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 Non ho fatto uscire Sì, sì, te lo faccio Preso nel caschetto Preso Sì, sì, fermo la gialla Sì, sì, l'ho già tirato Sì, l'ho già tirato adesso C'è chi no a destra Eh, c'è chi no a destra Fatto, fatto, fatto Spacco io, spacco io, spacco io Quattro, tre, due, uno Ok Letta Eh, l'esca, Marco Eh, 10 secondi Ok, ce l'ho, eh, qua qui Animazione, animazione Ok, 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 ok Switch all'albero Butto l'esca Ce l'hai, ah, no, non ce l'hai, Kevin No, lo ho già dato Switch al resto, switch al resto io Switch al resto io Arrivo, arrivo sotto, lo sto tirando Te l'ho tirato sotto Dove spara? Dano, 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 dano Morozova Morozova Ok, facciamo un po' di danno, se faccio un po' di danno, Kevin e io Sparo un colpo io, eh Ma la che me non l'ho messa Eh, ce l'hai a destra A destra, a destra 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 Siete cazzo Siete cazzo Siete cazzo Fatto, fatto Io continuo a fare Animazione Continua C'è chi no a sinistra Io comincio a fare Ok, ok Fatto, bella Tre agisco Tre agito Tre agito Sì, mi sto girando Aspetta Eh, sto fermo Bello Ok, occhio adesso Uno Lancio l'esca, eh Lancio l'esca al centro Facciamo danno, eh Ah, madonna, ah, è finito È finito, è finito, è finito Animazione Dentro, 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 dentro Gio, giù Gio, giù, giù, giù Ok Teo, mi sovraccarico Teo Non c'ho la kill Non c'ho la kill Non c'ho la kill Non c'ho la kill Non c'ho la carica adesso Sì, sì, ce l'hai Eh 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 Vabbè, lo facciamo così Ok, ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho Ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho Ok, la kill Non ce l'ho, tutto in cooldown io Aspetta Tre Due Uno No Tra carico Eh, cazzo Vabbè, io spero Vabbè, eh Vabbè, eh Eh, non c'ho la kill Vabbè, vabbè Vabbè, non mi hai fatto Vabbè, vabbè, non mi hai fatto Oh, come donna, muojo Oh, come donna, muojo Come donna, muojo Come donna, muojo Mamma mia Mamma mia Sotto 29 Sì, sì, l'ho chiuso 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 Oddio Non ci credo Io voglio morire Voglio morire Non ci posso non credere Finalmente Oddio Sì, lì